Ah, sono sacchi! Oh, sono tifo! Allora andiamo ad uscire le... uscire le... oh, sono con quei due cattoli! Ah, amico mio! Siamo i due cattoli sciatori! Vedo le mie amano! Forza, forza! Ah, è lì uscire le amano perché sono sacchi la bomba e la sacchina! Zitto! O se no ti ammasso prima! Ecco, forza! Cattola! Prenda il mio coltello! Aspetta! Ti vuole tempo! Ho un pochino di tempo! Un pochino di tempo! ecco ecco è un ossesso ecco ecco una macchiollina di sangue wow ho sentito un lato ehi chi sei qua siamo noi le due bambole assassine tiff devi fare niente si siamo le due bambole assassine Sacchi e Tiffany No, non mi accidete No, non mi accidete No, no, no No, no No, no, non mi accidete No, no Oh, sì, che ti Ci dellemo Oh, ecco Butiamo da via Che Beh, per i due Omicidi, tif È vero che sono setati Belli questi omicidi O questi setene Sì È vero, so che Ecco, per l'ora Dobbiamo legare In una folletta Sì Perché mi hai pugnalato, tif Perché io non Voglio far più Parte di questi omicidi Alla stufa Non si ossidano le persone Oh Alla, ti faccio vedere Io signorina Come me si fa Oh Senza coltella Voglio fare La forza blotta Che mi piace di più Dio Sì Delle Non Coltella Stufa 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 Oh! Jackie! Go! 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 E' tu, so chi? Ora vendico io quella, quella donna della sé, cosa? Oh, addio se li venderemo. Beh, me ne vado io ora. Così, ah, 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 ah! Ehi, fine!